Sono Maurizio Battaglia Parodi, a nome di Ian McDonald, e siamo lieti di fornirvi informazioni per la Choroideremia Research Foundation. La choroideremia è una distrofia retinica lentamente progressiva. È rara ed interessa una persona su 50.000 nella popolazione generale. È causata da mutazioni sul gene della choroideremia. Viene ereditata con trasmissione recessiva legata alla X e quindi coinvolge soprattutto soggetti di sesso maschile, anche se può interessare soggetti portatori di sesso femminile. È responsabile di circa il 4% di tutte le forme di cecità. Il decorso classico della malattia nei maschi colpiti viene descritto nelle immagini seguenti. Sulla sinistra un esempio di teenager che può avere esperienza di cecità notturna in età infantile e rivela un fondo dell'occhio con aspetto irregolare. Nel corso del tempo, verso i 20 anni, si ha un progressivo restringimento del campo visivo e si individuano aree in cui manca lo strato di pigmento al fondo dell'occhio, come segnalato dalla freccia nera. Esiste una progressione con l'età. Nell'immagine successiva si può vedere una persona di circa 40 anni che mostra piuttosto distintamente i vasi choroideali profondi attorno ad una piccola area di retina residua con un nervo ottico di aspetto regolare. Sull'estrema destra, invece, si può vedere una persona adulta di circa 60-70 anni con una ristretta zona di retina funzionante nella macula centrale. In questa immagine si possono notare le alterazioni a carico dell'epitelio pigmentato retinico negli stadi iniziali della malattia in paragone ad un aspetto normale del fundus. Si può riconoscere un aspetto sale e pepe in corrispondenza della freccia nera e vi sono aree nelle quali lo strato di pigmento risulta più trasparente, permettendo la visualizzazione dei vasi choroideali profondi, come indicato dalla freccia bianca. Dallo stadio iniziale a quello intermedio si assiste ad una modificazione nello strato di pigmento, che può risultare assente nella porzione periferica del fundus, come segnalato dalla freccia nera. Lo strato di pigmento è presente solo nell'area centrale, sulla destra delle immagini, e l'area segnalata dal cerchio bianco è la macula. Nello stadio avanzato si nota l'esposizione della sclera, definita come bianca, con un'estesa atrofia dello strato della coreocapillare. Ci può essere un declino della funzione visiva, con difficoltà nella visione notturna, in generale dopo i 50 anni di età. In rari casi le persone portatrici possono mostrare sintomi severi, simili a quelli riportati dai soggetti maschi. Nel caso di una portatrice di sesso femminile, sulla destra possiamo osservare in modo chiaro un aspetto che possa essere paragonato ad un fundus normale. Sulla sinistra, infatti, notiamo un'immagine di retina normale esaminata con tomografia a coerenza ottica, esame definito comunemente OCT, che viene paragonata all'immagine di una persona portatrice e si può evidenziare l'assottigliamento significativo della retina centrale come indicato dalla freccia bianca sia su fotografia che su immagine OCT. Nella fotografia del fundus a sinistra e nell'autofluorescenza del medesimo occhio a destra si possono notare le irregolarità a carico dello strato pigmentato che corrispondono al deterioramento dell'epitelio pigmentato retinico, come indicato dalla freccia bianca. Approfondendo l'analisi nel confronto tra le due patologie, retinite pigmentosa e choroideremia, possiamo notare come la choroideremia sia ereditata come forma recessiva legata al cromosoma X, mentre la retinite pigmentosa può essere ereditata come forma dominante recessiva oppure legata alla X. La choroideremia è causata da mutazioni o varianti del gene della choroideremia, mentre la retinite pigmentosa è causata da mutazioni a carico di oltre 60 geni diversi dal gene della choroideremia. La choroideremia interessa soprattutto soggetti di sesso maschile, mentre la retinite pigmentosa coinvolge maschi e femmine. Come si può rilevare, i sintomi delle due patologie appaiono simili. I risultati elettroretinografici mostrano gli stessi difetti sia alla luce che al buio,
potendo risultare non registrabili nello stadio avanzato della malattia. I risultati all'OCT sono simili, con assottigliamento retinico, deterioramento dei fotorecettori, preservazione della retina interna ed in alcuni casi tubulazioni retiniche. In questa diapositiva si possono confrontare i reperti della retinite pigmentosa e quelli della coroideremia in uno stadio avanzato. Si può notare come il nervo ottico risulti molto pallido nella retinite pigmentosa, freccia bianca, con aspetto cereo, a differenza di quanto si vede nella coroideremia. Pure i vasi retinici, freccia nera, risultano più sottili nella retinite pigmentosa rispetto alla coroideremia. Infine, le spicole ossee sono evidenti più comunemente nella retinite pigmentosa, frecce gialle, nei confronti della coroideremia. Inoltre l'edema maculare cistoide è più comune nella retinite pigmentosa. Se hai avuto la diagnosi di coroideremia, è possibile ottenere test genetici gratuiti attraverso l'indicazione dei siti che indichiamo. Si possono trovare ulteriori fonti di informazione presso la Choroideremia Research Foundation, la Foundation Fighting Blindness negli Stati Uniti e Canada, e attraverso anche la Choroideremia Patient Survey, e ci si può registrare al Choroideremia Patient Registry. Nel caso di domande o commenti riguardo questa presentazione, vi preghiamo di contattare Kerry McDonald presso la Choroideremia Research Foundation oppure il dottor McDonald tramite la signora Stacy Stone all'indirizzo email che viene riportato, mentre ulteriori informazioni possono essere ottenute direttamente dall'oculista curante. Grazie per aver seguito la nostra presentazione, speriamo che vi sia stata utile.